Ah, non so! Niente! Nothing really, I know! Non sabe nada, mi. Damned boy! Di quel che ho visto! Damned witch! Ah, so che era la confusione della Madonna! Bottom, svegliati, ragazzo! È qui riunita tutta la nostra compagnia? Meglio sarebbe se ci chiamassi uno per uno in base al ruolo interpretato. Oh, sì, ecco qui la lista di tutti coloro che questa sera possono recitare nel nostro interludio di fronte al duca Teseo e alla duchessa Ippolita per la sera delle loro nozze. First, dici di cosa parla il dramma, poi chiama gli attori e saremo a posto. I joke. I play the role. I am the magician, king of magic. I am Oberon. I'm the magician, Oberon. Jealous Oberon. Jealous of Titania, my beautiful queen. But now, hear my novel poker. Come on and show them who you are. I am that merry wanderer of the night. I just do Oberon and make him smile, and sometimes lurk high in a gossip's bowl. And when she drinks against the lips, I bob. Letteria, la natura ti fece con tal arte che io riesco a vederti il cuore nel petto. Ma dov'è Demetrio? Oh, il vile nome che dovrebbe perire sulla mia spada. Ma non parlare così, Lisandro, ma cosa dici? Ma che ti importa se Demetrio ama Ermia? Ermia ti ama, no? E allora sì, ne è contento. Contento d'Ermia? Adesso, lei, Lisandro, che lei è innamorata della Elena, che lei è innamorata di Demetrio. Mamma, che confusione! A me dovrei provare la lamentevole storia di Shakespeare. Aspetta, Shakespeare. Ecco sì, che lei di casa mi ha detto chi? Sì, lei di casa Shakespeare. What hast thou done? Dost thou mistaken quite, and laid the love Jews on some true love sight of thy misprision must perforce ensue. Some true love turn, and not a false turn true. Then fate overrules that one man hold in troth, a million fail, confounding oath on oath. Oh, yeah. Ecco la tua ragazza. Ecco la tua Ermia. Eccola sì, lì, sì. Ermia. Eccola lì. Eccola lì. Sì, Allora, sì. eccola, Ermia. Adesso ho capito. Anche tu ti sei messa con loro, Ermia. Di la verità. Ermia, Amica ingrata. Fanciulla Del ingrata. passato ho sognato. Questo faccio, questo farò. L'attore, il teatro, in onore di tutti quelli che non sono e non più saranno. E voi che ci seguite dalla vostra poltrona, voi che siete parte del sogno e non lo sapete, voi che ci siete, accendete le videocamere, accennate ad un applauso di cortesia. Le parvenze svaniranno, ma rimarranno appiccicate sulle pareti di questo teatro come la più inutile, necessaria poesia.